Accosta, scende dal furgone e viene travolto da un tir che percorre l'autostrada A28. È questo il drammatico epilogo dell'incidente avvenuto poco prima delle 15 nel tratto tra Zano Decimo e Villotte in direzione Portogruaro. Un impatto violentissimo che non ha lasciato scampo all'uomo morto sul colpo. Secondo una prima ricostruzione, un furgone e un veicolo leggero si sarebbero fermati nella corsia di emergenza. L'autista del furgone avrebbe accostato dopo la segnalazione di un automobilista che lo avvisava della perdita di parte del carico. Quando sarebbe sceso dal mezzo, un camion in transito lo avrebbe travolto senza lasciargli scampo. Dopo l'urto, lo stesso mezzo pesante avrebbe colpito gli altri veicoli coinvolti, aggravando ulteriormente la situazione. Il bilancio è pesante, oltre alla vittima 3 persone sono rimaste ferite, ma fortunatamente nessuna in pericolo di vita. 2 di loro sono state trasportate all'ospedale di Pordenone, mentre una terza è stata ricoverata a San Vito al Tagliamento. Sul posto sono intervenuti i sanitari del 118 con l'elisoccorso, i vigili del fuoco, la polizia stradale e il personale di Autostrade Alto Adriatico, impegnati nei soccorsi e nella messa in sicurezza della carreggiata. Dopo ore di blocco totale, il tratto autostradale tra Zano Decimo e Villotte è stato riaperto intorno alle 17. Pesanti disagi alla viabilità con lunghe code e rallentamenti che hanno complicato la circolazione fino alla completa riapertura dell'arteria. Intanto le autorità stanno lavorando per chiarire l'esatta dinamica dell'incidente.